Devi attaccarla. Anche più. La prima parte sono 25 minuti fino a Piano Provenzano. Poi ci conviene staccare e poi abbiamo l'ultima mezz'ora a scendere giù nel percorso della gara. Allora mi dici, fin da qui al piano... Attaccala, che è bella. Poi al piano ti fermi, ci fermiamo al bar, mangiamo qualcosa e ripartiamo. Come stai dicendo? È facile. Siamo tutti? No, ancora. Gabri, dammi un'occhiata dietro se siamo tutti. Ma buio adesso scenderà qua. Dobbiamo tagliare. Dai Gagliardon. Io vado. Vai, vai. Tanto c'è una strada sola. Quando c'è il bivio fermati. Dove è il direttore Faro? Vieni che devo studiare. Ma questo non è gara, dopo la decisione della gara. Ma bene. Siamo tutti? È ufficioso. Ali? Vai, vai. No, non te la mia, io sono... Che fofo. Siamo tutti? Eri l'ultimo? No, mi sembrava se ne fosse ancora. Guarda lì su perché aspetta qualcuno. Che poi tre tornano giù di là. Ah, ok, ok. Ora divertiti. C'è 10 km di discesa da sega. Si sono sgonfie? Dure. Ah, lo so perché siamo a 3000 metri. Pure la forcella mi sa che... Andiamo, vai. Massimo! Ivan! Ciao! Che? Vai, vai.
sai, qui è anche molto bello per sciare, sono impianti di salita, delle piste molto belle. Qui per dirti a febbraio, marzo sci, poi giù a Taormina c'hai 24 gradi. Taormina è quella lì, quelle due che sono lì.
È meglio il Vesuvio o l'Etna. Mamma mia. Lo so, è così. È intrigante, l'Etna è intrigante. Guarda laggiù Taormina, che bella. Ah, perché adesso come siamo da dietro. Esatto, siamo arrivati dietro. Che? Vai, vai. Piano, piano, piano. Sì, sì. Ti viene il dubbio, è tutto bene. Qua si cammina come pazzi, mamma mia. Allora mi guardo i freni, stanno, sì.